Ola, per spedermi sto caffezino a me ferno al lukumi? Mamma! Mamma! Morning! Come on! Come on! Come on! Jamie Sposk's, brother! Ah, mamma! Tôsa λεφτά να πάει χαμένα! Κρύος υδρότας με έκοψε! Paola! Pes' tu Manuela mi ferno al lukumi na synelθo! M'a skatso o ilifios! Paola! Pes' tu Manuela mi ferno al lukumi na synelθo! Aυτό είναι, το βρήκα! Pioto al lukumi? Sofica, αδερφέ! Μη που σου βρίσκεται κα' ν' lukumi, κι εγω τράκ! X'αδερφέ, κόψε η μπλάκα, ε! E, να μη κάμπη καν' αστείο! Sì, che c'è stato? E che mi piace il tuo tuo frano? Ahahah! Io sono! All right! Oh, tu mi è scaldato! Ah, hai, hai, hai! Oh, oh! È un rischio! Un rischio molto più. È un rischio di più di un suo. Quanto nome su? Spannelli, spano! Non si è un rischio di più! Ego e se ne leo FAPA! Si nasi, eh? Calo! Come on, come on! Paracalò, ti sa parate? Oh, ya! Gitele che ti chiano i scacchi Oh, no, no scacchi, no scacchi Uzo! Hellenicopato, uso! Oh, ye! Ferena cara cara Caro Oh, no, no caro One cara Carotto Oh, no androlicos carotto One cara Dovriga! Caramel! Oh, no caramel One cara Caravaghi! Caravaghi! Oh, yes! Caravaghi, uso! Uzo! Ferena caravaghi, me lo scelto come se Che me non ferise le lucumi Non e come lucumi? Caravan aglicodero sbandono Oh, yes, yes! Curcubini! Yes, androlicos! Curcubini! Ah, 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 ah! Oh, ciòp! Cin, cin, cin! Cin, cin! Cin, cin! Ah, androlicos! Uzo! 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 Grazie a tutti. Bé, che bucacke! N'ymmasci giù di scattare! Paglia di balacca! Tu sei tu muscolare. E'beno pieno che vedi una volta. Evgeno. Ma non mi fa bene! Ho ma basta! Te glasko! Ti mi so' avut. Favre vod. Hai ragione! Perché tu non sei affettico! Tiranos sei! Se è fero di Maliazza e si è quelci? Sì! Sì. Grazie a tutti.